watch my life pass me by. In the rearview mirror, pictures frozen in time are becoming clearer. I don't wanna waste another day stuck in the shadow of my mistakes. Yeah, 'cause I want you and I feel you crawling underneath my skin like a hunger, like a burning to find a place I've never been. Now I'm broken and I'm fading. I'm half the... Tenente, perché le flessioni le facciamo solo le reclute? Voi siete già così allenati? Fai la spiritosa, eh? Fai altre 20. Ma come? Sto scherzando. Così, Bosch. Voi che vegliate nell'eterna luce di Dio, così che né la notte né il sonno vi sottraggono alcun passo che il mondo compie nelle sue vie. Perciò che la mia risposta ha lo scopo di farsi sentire da colui che piange al di là del fiume, perché il dolore sia commisurato alla colpa. Non solo grazie all'influenza dei cieli che indirizzano ciascun essere al suo fine, secondo la virtù della stella che precede alla sua nascita, ma anche grazie alla generosità della grazia divina. La bontà divina che suggella a sua immagine il mondo volle usare tutte e due le strade per riscattarvi. Dio fu più generoso a sacrificare se stesso di quanto non sarebbe stato se avesse semplicemente perdonato, e tutte le altre strade erano insufficienti alla giustizia divina, se Dio non si fosse umiliato incarnandosi. Calipso, io lo amo. Lo so, avevo capito che era lui anche senza le carte. Come? Ehi, che c'è? Non lo stai guardando un po' troppo? No. Vabbè, ma tanto ricambierebbe solo te. Come? Mi ama. Fidati del tuo istinto. Non sbaglierai. D'accordo, mi fido. Ho la tua parola, Vlad. No, non so se la mia famiglia sia sopravvissuta e dove possa essere. Tu non sai niente di come sono arrivata fin qui. Non sono più una recluta, sono passati anni oramai. Ho imparato a combattere, a comandare e a prendere decisioni. Cosa gli hai detto? Pensa a quello che vuoi, non sono più una recluta, ho imparato a comandare. Devo essere impazzita. E così l'ho fatto scappare. Fermalo! Guarda! Perché non resti qui per la notte? Oramai è buio. Dovrei darti una pulita, riposare. D'accordo. Se solo mi è dato di udire il sibilo del vento tra gli alberi e le allodole alla luce del sole. E gli agnellini che piangono sulla salubre rugiada. E le 100 volte benedette campane della chiesa che mandano le voci dei loro angeli fino a me. Andate da loro per una cosetta niente, sbrigativa, o almeno così credete. Loro vi danno un'occhiata alla dentatura e scoprono tutto. Qua giù mettiamo questo, qua giù quest'altro, mettiamo, togliamo, aggiungiamo e men che non si dica vi tracciano un piano quinquennale. Rondar, guarda, non è meraviglioso? Sa tutto, il mare visto da quassù, guarda le onde, la sabbia ruvida, il sole che ti scalda. Non credo che dovremmo restare qui, potrebbe essere pericoloso. Hai paura? Non è vero. Sì, invece, hai paura e sei un fifone. Non è vero, sono solo prudente. Indovina che cosa ho trovato oggi? Un tesoro. Guarda, stava galleggiando sulla scia di una nave gigantesca. Wow, cos'è? Non lo so. Guarda, c'è Scatola. Andiamo a chiederlo a lui sicuramente lo saprà.